Buongiorno, siamo in questo mega store Eh! Buongiorno Eh! Devo fare la cubrita Devo comprare il cappello Eh! Comprare Eh? Ma quanto costa sto cappello? Non lo so Ah, c'è un strappo di dietro Amore, non lo abbiamo comprato ancora niente Ci furiamo in questo nuovo store Dice la mamma Rocca Si guarda ma non si compra Vabbè, saluta, va saluta Ma non si tocca, non si compra Buongiorno Buongiorno a tutti Ah ma stanno mangiando Pento sui rulli c'è vindi Ragazzi guardate Conte è venuto qua Perché si deve vestire da cuoco Per la sua nuova rubrica Amore vediamo Provati uno di questo Che poi sempre lo faremo vedere Nella nuova rubrica Vediamo Ma com'è? Io lo faccio vedere Buono Ora te lo faccio Non penso che te lo regalano Ah c'è anche questo No, sì, ha quasi Certo Bene, provatelo Vediamo Provatelo Il conto è le sue Saluta Va saluta Saluta No papà Che prezzo hanno? Che prezzo hanno? Che ti interessa? Nico lo devi pagare tu Per sapere Quando mi costa sta rubrica Hehehehe Ehi